Sono Simone, enologo dell'azienda agricola Melillo, nonché la quarta generazione dell'azienda. Siamo un'azienda storica tra Francavilla e Villa Castelli. Coltiviamo per lo più vite da vino, da cui produciamo vini ormai riconosciuti a livello nazionale e non sul territorio. L'obiettivo è quello di valorizzare i vitini autotoni del nostro territorio, in modo tale che possano dare vini in grado di emanare emozioni al consumatore, facendoli medesimare in quello che è il nostro territorio. Far conoscere i nostri prodotti anche oltre la nostra nazione, in modo tale da far sentire i consumatori parte integrante del nostro territorio. Noi siamo l'azienda agricola Melillo, noi siamo Terra dei Messapi.